musica il titolo ce l'abbiamo perché lo fan tutti il titolo del video ce l'abbiamo è registrato diammi l'ora che ti metto benzina no no non ti do nulla te la scaldo un pochettino la provo faccio un giro veloce e petono indietro siamo a bordo di questo tm 125 super chittato raga dopo aver fatto un controllo con la polizia giustamente andremo a fare un piccolo test di questa motina mentre la scaldiamo un pochettino madonna raga quanto è bello il tm lo ammiro tantissimo come moto perché nasce già motard settata motard e questa è la differenza che ha rispetto agli altri 125 anche se a un k ci mette le stesse forcelle stesso mono stessi cerchi stesso impianto trenante secondo me non è la stessa cosa eccolo parliamo un attimo di cosa monta questa moto monta uno scarico completo di br 500 e passa euro di marmitta per 125 che suona da dio ragazzi suona da dio ma abbiamo un po' di power pass kit gratiche personalizzate nere e flu cromate con plastiche nere tamponi sm project con questo bellissimo tanto trenante guardatela che spettacolo guardate con il nostro corso Ora devo fare qualche curbetta, giusto per vedere un po' di panorama in alto, ovviamente andando tranquilli, a livello di rapporti non so cosa monta, dovrebbero essere leggermente più corti dell'originale, mi sa un 13-42 invece che un 13-40. Grazie a tutti. Non è vero ecco era con Gerullino che desiderata questa Modena se non è no è pazzo dalle gare senti la è vero Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie mille per il test. Allora, carbonio, serbatoio, paratelaio, paraforcellone. E... Ah, abbiamo anche il piedino. Uno solo. Pignone. Parapignone anche, un carbonio. CMT e... Come cazzo si chiama? Tanto distrutta. Tec moto. Ah, poi cerchi Faba con il mozzo blu e la lama nera opaca. E i nipples blu. Raggi neri. E le fiamme. Tanto distrutta. Tanto distrutta. I don't wanna let you down. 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 You know what I do. You know what I do. Get Gucci on sign. Rollers on ice. Get first class flex. Riding like a bike. Get a brand new way. Be quiet on bread. Eat no pump gas. They need to keep it on task. Pilling off brakes. Keep it on track. Fuss it in fight. Fuckin' all night. Gucci on sack. Roller your ice. Take my advice. Live a better life. You got a maze right now. You got it made right now. I won't let you down. I don't wanna let you down. You got four right now. It's time. This life all right now. It's time for you. It's time for you. Right now. Grazie a tutti.